E' Dio, una schiava fondale dell'uomo sfatto, internetto, a piene mani, mici truppato, a piedi congiunti, il riso che ho fatto, pronto a vendere indicazioni superiori, a priori, tutto là dentro era già definito a priori, il perimetro delle mazioni, non scatole chiuse, ma cassoletti aperti, chiavi lì, fa bene che anch'io al posto suo farei lo stesso, ed io al posto suo imparato a stare. Roma il gesto, ripetuto lo sfinimento, con una masturbazione secolare. OUTSIDER L'arte anche a me pare di poco conto, ma è il nostro da fare, e il nostro da fare al momento è saltare, è saltare, è saltare, se no sulla coda ci metto di sale. Che madre tua accolse del dolore dell'uomo alto, la stretta notte. Che madre tua accolse del dolore dell'uomo alto, la stretta notte. Che madre tua accolse del dolore dell'uomo alto, la stretta notte. Che madre tua accolse del dolore dell'uomo alto, la stretta notte. Grazie a tutti.